Buon pomeriggio, ben trovati, il nuovo appuntamento con il nostro punto speciale elezioni europee. Anche oggi sentiremo le 11 liste, o meglio una parte delle 11 liste candidate alle prossime elezioni dell'Europa. Cercheremo di sentire le ragioni. Oggi cercheremo di entrare anche nei temi che riguardano queste elezioni. Si è parlato molto poco di temi, in effetti, quindi cercheremo di capire anche come i partiti affronteranno questa, diciamo, questa parte di campagna elettorale. Si è molto parlato, no, come sempre accade per le elezioni europee, di leader, di presenze, di candidati, molto poco evidentemente anche di quello che riguarda appunto le elezioni, appunto dei temi dell'Europa. Come sempre però, prima di entrare nel video della nostra trasmissione, io saluto Totò Calì, al quale abbiamo affidato l'anteprima della nostra trasmissione. Che ti sei messo? Ma che ti sei messo? Vediamo se indovini. Ma che ti sei messo? Ma che ti sei messo? La maglietta del Catania. Il tifoso, il tifoso. Allora, Totò, a parte fare il tifoso, dico che vabbè, questo insomma per la Sicilia, insomma, tifiamo tutti Catania, così come tifiamo Palermo, insomma, speriamo che le squadre italiane, le squadre siciliane possano arrivare nel massimo campionato e perché no ancora più avanti, l'esempio dell'Atalanta, ovviamente in tema di Europa. Però, insomma, siccome il tempo nostro, diciamo, in generale della trasmissione è ristretto ed è condensato, noi andiamo a vedere le vignette di questa settimana. Adesso Totò Calì ci racconta la settimana con le sue vignette, insomma, ci mette anche un po' di estro, però facciamo una cosa, aspetta, prima riportiamo indietro, avanti, così ti faccio vedere che ci sono anche gli ospiti presenti. Qui guarda, facciamo un totale, poi li presentiamo dopo, quindi le tue vignette ovviamente li vedono tutti, negli schermi ce ne sono anche altri, quindi insomma guarda quanti sono, c'è Michela, vedi, c'è Antonio, vai, vignetta, prima vignetta. Allora, eccola qua, vediamo, mettiamola grande anche qua nello schermo. L'astensionismo, i cattivi politici vanno al potere. Perché brave persone decidono di non andare a votare. Questa è una grande verità, però poi se ci pensiamo, questa è introspettiva, questa fa poco ridere, però. Andiamo avanti. Questa fa riflettere. Fa riflettere. Prossima vignetta. Prossima vignetta. Anche qui, eccola qua. Disincantati dalla politica. Un po' a tema anche questo. Esatto. Il tempo per andare a votare non lo trovi, ma per televotare per l'isola dei famosi sì, questo è il bambino che lo dice al papà. E il papà che risponde? Così ho l'illusione di esercitare un diritto. Quello col telecomando in effetti. E questo, no? C'è un po' di disillusione, di disincanto. Aspetta qua. Cateno De Luca valorizza le antiche tradizioni, perché lui è uno, no, con la zampogna. Cabaret spinto, questo è il cabaret spinto. Ma quello chi è? De Luca, quello con quel naso così, in quel modo? Sì. Quello col gilet. Cateno De Luca valorizza le antiche tradizioni. Però la devi raccontare bene questa qua. Però la devi raccontare. C'è l'antefatto, cioè perché tu fai questa vignetta? Perché c'è stato fatto uno scatto in cui un signore fa il baciamano a Cateno De Luca. Fermi, che l'hanno tolta. Vabbè, andiamo, questo è un altro fatto. Niente, stiamo correndo, non sono io, te lo assicuro. Quindi, prossima vignetta, questo chi è? Gianfranco Miccichè. Questo Miccichè. Qua ridono tutti, possiamo staccare qua che ridono tutti, guarda che faccio. Ma ridono tutti. Stacchiamo qua sul parterre degli ospiti. C'è Condorelli che si mette la mano in fronte, dico mamma mia, questa vignetta. Allora, che è successo? Che è successo? L'auto blu di Miccichè, no? Insomma, è indagato portava anche il gatto dal veterinario. Perché era malato, lo ha spiegato. Questa cosa sai che ha fatto simpatia però a tanti animalisti. Non si capisce se è lui o il gatto. Il gatto che era malato, quindi lui è il Gattopardo, Gattopardo. Torna sempre, ritorna sempre. Il Gattopardo Miccichè. Ne abbiamo un'altra forse, sì. Ne abbiamo ancora un'altra. Lo so. Eccola qua. Certo, il 23 c'è stato l'anniversario, quindi l'altro ieri, l'anniversario della strage di Capaci. In questi giorni è caduto un sacco di sabbia proveniente dal Sahara. E dire che noi le cose sappiamo insabbiarle da soli. Insabbiarcele da soli, lo scrivi tu e manco sì, insabbiarcele. Va bene, anche questa introspettiva. Abbiamo l'ultima, credo. Abbiamo l'ultima? Non lo so, io comanda la regia. Ecco. Aspetta, fermo. Un grande classico. Buono, il redditometro, che è durato quanto? 24 ore sto redditometro, no?
No, ora appena finiscono le europee lo rimetto. No, come recita la vignetta? Mo dopo le europee lo infiliamo ai contribuenti. Che sta facendo questo signore qua? Chi è? Ci sta misurando il redditometro. Il redditometro, va bene. Non so se ne abbiamo un'altra No, ancora. non ce l'abbiamo, però io non ho avuto il tempo perché ho letto adesso la notizia che c'è Telemeloni. Telemeloni. Quindi, Che no, in che? Italia i vignettisti, voglio dire, non ne fanno più perché... No. Un'autostrada a 3 corsie. Un'autostrada a 3 corsie. Quindi aspettatevi la vignetta su Telemeloni. Su Telemeloni, alla prossima settimana sarà l'ultimo confronto di queste europee. Allora, grazie Totò, buon proseguimento di giornata anche a te, grazie per le tue vignette. Allora, sigla e poi cominciamo il nostro punto speciale europee 2024. Ancora benvenuti, bentrovati, nuovo appuntamento con la nostra trasmissione Il Punto. Oggi cominciamo il secondo giro di questi dibattiti, incontri elettorali per fare capire agli elettori chi si presenta alle urne, con quale simbolo, con quali programmi, con quali candidati. Oggi abbiamo già fatto un primo giro con le 11 liste, un primo giro di conoscenze, di commento negli scorsi 2 appuntamenti. Adesso cominciamo l'ultimo giro, oggi 6 liste. La prossima settimana altre 5 liste. Oggi ci saranno tutte le liste diciamo che lottano per superare la fatidica soglia di sbarramento del 4% che garantirebbe una presenza nel prossimo Parlamento europeo. Molte sono lì, insomma, non possiamo citare i sondaggi ovviamente perché c'è il silenzio, ma secondo le ultime rilevazioni molte sono lì, quindi insomma stanno combattendo voto a voto, altre insomma hanno avuto degli sprint inaspettati probabilmente e quindi anche loro sperano insomma di essere parte del prossimo Parlamento europeo. Vi presento gli ospiti a partire dalla prima poltrona, quindi Pace, Terra e Dignità, la lista di Santoro rappresentata da Nicola Candido che è anche il segretario di Rifondazione Comunista, quindi per capire un po' anche la collocazione di questa lista. È ritornato, c'è stato con noi la settimana scorsa l'avvocato Vincenzo Annino che rappresenta la lista Alternativa Popolare, ben trovato. Alternativa Popolare, quindi Alternativa Popolare con Bandecchi, questo che fa parte del Partito Popolare Europeo. E poi abbiamo in rappresentanza della lista Libertà, la lista insomma fondata da Cateno De Luca, il deputato Francesco Gallo, deputato alla Camera, benvenuto Francesco Gallo, messinese, così come messinese Daphne Musolino che ritorna con noi, che è rappresentante invece della lista Stati Uniti d'Europa, per intenderci la lista che corre con Renzi e Bonino. È ritornato con noi anche Pierpaolo Montalto, segretario di Sinistra Italiana in rappresentanza della lista Alleanza Verdi e Sinistra. Buonasera, ed è ritornato con noi anche il sindaco di Siracusa Francesco Itali che rappresenta la lista Azione con Calenda. A raccontare, buon pomeriggio sindaco, ben trovato anche lei, con noi sempre gli ospiti, abbiamo messi accanto ai nostri ospiti, vedete Michela Giuffrida, dov'è? Eccola qua, Michela, dove sei? Dove è finita Michela? Eccomi, eccola qua. Ciao Michela! Michela Ciao. Giuffrida, che oltre a essere una bravissima giornalista è stata anche eurodeputata, quindi conosce bene la materia. E poi c'è Antonio Condorelli, il nostro Condor, che ci racconta anche con le cose che vede lui in giro quella che è questa campagna elettorale. Ciao Antonio! Buonasera, è un piacere essere con voi. Allora, oggi dicevamo, parlo con i colleghi giornalisti, insomma, ai quali intanto, diciamo, come dire, mi faccio aiutare in questo racconto, perché Michele e Antonio, si è parlato molto poco dei temi che riguardano l'Europa, no? Sempre al solito, quando ci sono queste elezioni, si va sempre, come dire, a guardare tutto quello che è in qualche modo il gossip della politica, quindi diciamo chi va con chi, quali sono le alleanze, chi aiuta chi, quale leader viene prima, quale leader viene dopo, eccetera, eccetera. Molto poco di un'elezione che, secondo alcuni sondaggi, guardate, io ve li cito anche, che riguardano appunto i temi della campagna, queste elezioni che interessano molto i giovani, perché i giovani per esempio sentono molto il concetto di Europa, della quale si è parlato poco, no Michela?
Assolutamente sì, queste elezioni purtroppo vengono utilizzate come un referendum interno, come una prova di forza tra partiti per sondare, per tastare il polso, per cambiare maggioranze e anche non solo quelle nazionali per fare il punto, ma anche quelle regionali. Ci sarà una bella sfida nel governo regionale dopo il 10 giugno. Ma dicevi giustamente, i giovani si appassionano all'Europa, un po' meno le persone che diciamo 45-50 anni non li devono fare più, ed è un gran peccato. Vogliamo fare in modo che anche loro comprendano che cosa c'è sul piatto in questo momento, che cosa si gioca sul voto europeo che arriverà tra poco, fra una ventina di giorni. Io comincerei con una domanda secca, se tu mi consenti. Andiamo subito domande. Allora aspetta un attimo, prima di fare la domanda devo spiegare il meccanismo, perché prego. Ce lo chiede l'Europa, quindi anzi ce lo chiede la GCOM per la verità, cioè, per la par condicio, perché come sapete, lo dico ai nostri telespettatori, come sapete questi incontri, questi dibattiti sono anche regolamentati, perché è giusto che tutti abbiano il loro tempo di presentarsi al pubblico. Ogni rappresentante della lista, non abbiamo voluto i candidati proprio per non dare vantaggio a un candidato piuttosto che a un altro nella stessa lista, abbiamo voluto chi rappresentasse formalmente queste liste, insomma chi ci mette la faccia per tutti quanti. Allora ognuno di voi avrà, come sapete, chi è già stato qua lo sa, 10 minuti di parola complessivamente, quindi se siete bravi tutti quanti riuscirete anche a dibattere. I tempi li mettiamo subito nei nostri monitor, così facciamo vedere anche ai nostri telespettatori che è tutto controllato e si può controllare anche da casa per trasparenza, come facciamo sempre. Adesso rimettiamo nei monitor. Michela, allora la prima domanda, a chi la vuoi fare? Nel frattempo aspetto ancora i tempi. Stavo per dire appunto allora aspetta, questo, perché se non arrivano i tempi non possiamo fare la domanda, perché non partono. No, ma in realtà la domanda è per tutti, quindi io farei una risposta secca per ciascuno di loro, se tu sei d'accordo, perché è un tema che riguarda tutti i partiti che supereranno il 4%. Sono tutti lì, Michela, sono tutti lì. Esattamente. Siccome poi il parlamentare eletto dovrà trovarsi intorno a novembre, se non ricordo male, nell'aula del Parlamento europeo per decidere quale direzione imprimere al nuovo governo d'Europa, io desidero sapere che cosa pensano i singoli partiti che si misurano in questa elezione sulla nuova Commissione europea. Chi dovrebbe essere il presidente? C'è un confronto fra Spitzenkandidaten in questo momento, e quindi quale dovrebbe essere la guida di questa nuova Europa, il governo politico che deciderà i prossimi 5 anni in Unione Europea? Allora, la facciamo a tutti questa domanda, quindi partiamo con Nicola Candido della lista Pace, Terra e Dignità. Noi pensiamo che debba essere un esponente che guardi soprattutto ai diritti, guardi in particolare al benessere dei cittadini europei. Poi, come purtroppo sappiamo, non ci sarà un'elezione diciamo diretta, e quindi sarà poi il Parlamento e la composizione del Parlamento a decidere quale sarà il prossimo Presidente. In ogni caso saranno i cittadini europei a dare un'indicazione, quindi per questo chiediamo che ci sia un voto che guardi soprattutto i programmi, guardi soprattutto quello che propongono le liste, e che non sia, come si diceva prima, un referendum. Ma lo dica lei, qual è il programma che vi piace di più dei vari gruppi politici? È lei che deve dirlo. Sì, a noi piace quello della sinistra, che in Europa... Di quale sinistra? Lei no, alla sinistra c'è un gruppo parlamentare che si chiama il Vecchio GUE, che si chiama appunto La Sinistra, e che quindi noi come Rifondazione Comunista ne facciamo parte. Noi facciamo parte anche della Sinistra Europea, che è un partito europeo, e noi diciamo abbiamo come indicazione quello appunto del raggruppamento della sinistra. Allora, andiamo in ordine, va bene? Sì, va benissimo. Anche diciamo risposte molto più veloci, cioè molto più veloci. Chiedevo quale fosse l'orientamento politico, ecco, non tanto il tema, perché è chiaro che la sinistra allora, il prossimo ospite ce l'ha nel simbolo l'orientamento, che è Alternativa Popolare con il Partito Popolare Europeo. Il Partito Popolare Europeo quindi ritiene che debba essere il Partito Popolare Europeo a esprimere il leader della Commissione. Quindi lei è per la riconferma della von der Leyen? Se questo sarà l'orientamento definitivo, perché pare che ci sia una discussione in corso. Appunto. Francesco Gallo della Lista Libertà. La Lista Libertà è una lista pacifista e sovranista, quindi
in questa logica qualunque, qualora accadesse il miracolo, diciamo, qualunque leader europeo con una visione meno concentrata sulla corsa agli armamenti e più concentrata sulla redistribuzione delle risorse laddove sono più necessarie e nei settori in cui sono più necessarie andrebbe benissimo, ma è un'utopia a quanto pare. Stati Uniti d'Europa con Daphne Mussolini. La risposta per me è semplice, l'abbiamo detto già alla chiusura della Leopolda, l'ha detto Matteo Renzi, non siamo soddisfatti di Ursula von der Leyen, di quello che ha fatto, e puntiamo su Mario Draghi convintamente, perché riteniamo che in lui ci siano le capacità per modificare proprio l'approccio della Commissione europea alle politiche europee, perché la politica portata avanti da Ursula von der Leyen si è rivelata una politica da burocrate europeo che non ha saputo poi effettivamente dare quella spinta riformista e innovatrice che ci si aspettava dalle istituzioni europee. Poi fate già parte di un gruppo Noi facciamo già parte del Renew Europe, quindi nel posizionamento del Parlamento europeo sappiamo ci sono i popolari, ci sono i socialisti. Renew Europe deve lottare in questo senso. Le elezioni europee per noi sono fondamentali proprio per ricavarci un ruolo ancora più importante all'interno, liberale, progressista all'interno del Parlamento europeo. Dalla affermazione nelle urne ovviamente ne scaturirà anche la nomina, l'elezione del prossimo Presidente della Commissione. Adesso continuo, parlo con Michele e con Antonio. Poi Renzi è bravo, no, con queste suggestioni. Mario Draghi chiaramente in Italia suscita il nome di Mario Draghi, divide poco, piace a molti da una parte e dall'altra. Quindi, insomma, in realtà quello che spinge moltissimo su Mario Draghi è prima di tutto Macron. Esatto. Cioè, c'è una però lui totale, è bravo, diciamo, a riportarlo. ma c'è un totale allineamento da questo punto di vista tra Renzi e Macron sul nome di Mario Draghi, perché è una persona, una figura che durante soprattutto il Covid e dopo il Covid ha saputo davvero imprimere all'economia una linea di indirizzo precisa. Il PNRR arriva in Italia, arriva nei paesi europei anche grazie a Mario Draghi, alla intuizione di mettere tutti gli stati, creare questo fondo per dare la possibilità a tutti gli stati e soprattutto all'Italia, che fra tutti era quello che era in una fascia particolarmente critica, una possibilità di ripartenza con delle risorse economiche importanti. Per Paolo Montalto, Sinistra Italiana e Alleanza Verdi e Sinistra. Il tema e la domanda è interessantissima. Noi ovviamente siamo in questo momento, credo, leggendo poi i giornali e i dati, tra quelli che siamo partiti con uno sprint che ci aspettavamo. Non è vero che non ci aspettavamo questo consenso iniziale in campagna elettorale. La domanda è intelligente ed è posta anche bene. Io credo una cosa: la sinistra debba innanzitutto riordinare le idee in Europa, ridefinire le sue linee guida e trovare all'interno del Parlamento anche comunque una compattezza su alcuni temi che in questi anni è mancato, anche per l'assenza ad esempio di una rappresentanza, di una forte rappresentanza della sinistra europea ma italiana, cosa che io credo invece avverrà a queste elezioni. Io credo che la risposta che arriva un po' da azione, no, su questa alternativa Draghi, Ursula, governo Ursula, ci dà un po' l'idea di quello che dovrebbe essere fatto. In Europa c'è uno sbilanciamento enorme tra i poteri della Commissione e quello del Parlamento. Il fatto che il Parlamento elegga una Commissione, io sono contro l'elezione diretta del Presidente d'Italia, lo sarei anche in Europa, credo che sia un elemento per dare forza alla politica, però a questo punto dobbiamo capire che idea ci facciamo. L'Europa sarebbe favorevole? Ecco, allora, è chiaro che entrambi i due prospetti di governance dell'Europa non possono essere soddisfacenti perché lasciano fuori un pezzo. L'Europa deve certamente rispondere sul tema ad esempio dei diritti civili, delle libertà, della democrazia all'avanzata delle destre europee rappresentate ad esempio da Orban in Ungheria. Nello stesso tempo lo schema ultraliberista che sta alla base di questa Europa non può permetterci di partecipare a un governo europeo, perché l'Europa deve essere sì l'Europa dei diritti e delle libertà, ma deve essere anche un'Europa che dice no a direttive come quella che fu quella Bolkestein, che deve determinare regole comuni sui diritti. Ecco, io credo che la sinistra possa e debba impegnarsi nella costruzione di un governo europeo, a risolvere anche un problema di dialogo con i socialisti, dove spesso su molti temi siamo oggettivamente divisi, per capire se in Europa si riesce a costruire un governo progressista che però faccia capire che l'alternativa alle destre non può essere solo, deve essere anche diritti sociali, un'uguaglianza sociale che in Europa non è mai stata perseguita come obiettivo reale. Io credo che l'Alleanza Verdi e Sinistra avrebbe grosse difficoltà a votare Mario Draghi, mi sbaglio? Sicuramente sì, non l'abbiamo fatto, siamo nati proprio in continuità alla nascita del governo Draghi in questo paese e chiaramente non voteremo mai un governo Draghi in Europa.
Sindaco Italia, azione. Ovviamente Mario Draghi, ovviamente il gruppo di Renew. Credo che Mario Draghi sia l'esponente di maggior spicco della politica italiana ed europea. La sua competenza, la sua capacità, la sua visione di Europa credo che sia proprio quello che serve all'Europa per evitare, come sta accadendo, di andare a ruota dei soggetti alla Orban che porteranno l'Italia a contare sempre meno in Europa. Quindi sì, Mario Draghi. Soddisfatta, Michela? Sì, anche se Mario Draghi in questo caso è un simbolo, ma tutti sanno che Mario Draghi viene scelto un po' a seconda della, diciamo, della fazione, del taglio politico, un po' come tecnico, un po' no. Si creerà una bella coalizione con un rapporto di forza che rischia di stritolare molti. Non a caso ponevo la domanda a Verdi e Sinistra, perché c'è in gioco uno scacchiere, una nuova disposizione nello scacchiere della macro politica europea che non renderà le cose molto facili, a prescindere da Mario Draghi, che metterà molti d'accordo, ma per molti altri sarà davvero poco sopportabile. Ecco, al di là di quella che in Italia è la valutazione che viene data di Mario Draghi, qui la visione deve essere tutta europea e sta nel rapporto di forza per cambiare un po' quelli che sono gli assetti della Commissione europea. Questo sarà molto difficile, ricordiamoci, qui con noi non ci sono esponenti, diciamo, dell'altro grosso gruppo politico, c'è in corso un braccio di ferro anche all'interno di quello che è l'ECR, diciamo, i partiti che oggi governano con noi l'Italia, proprio perché lì la figura del candidato sarà determinante, probabilmente anche per i nuovi assetti. Abbiamo visto che cosa sta succedendo nell'ultima settimana sullo scacchiere politico europeo. Allora, Antonio Condorelli, torniamo con i piedi per terra o restiamo sempre... Passiamo da un tema macroeconomico a qualcosa che è più vicino anche alla situazione che sta attraversando la Sicilia e soprattutto all'emergenza che sta vivendo la Sicilia. La PAC 2023-2027 e i piani strategici approvati dalla Commissione. Facciamo la domanda a partire dal primo che si trova a sinistra. O un ritorno fastidioso? Sì, ora lo sistemiamo. Probabilmente sono i volumi. Allora, la PAC, dal primo da dove? Da Italia o da Candido? Il primo che si trova a sinistra, esatto. Aspetta, PAC 2023. Dì il nome tu. O azione, dipende da chi guarda, no? Quindi o azione, o parte Santoro. E ricordiamo che PAC è politica agricola comune. Giusto per tradurre per i più. Non c'è bisogno che lo ricordiamo perché siamo persone che operano. No, ma non per voi, ovviamente. No, non per voi, per le persone. Per chi ci guarda a casa. Allora, pace, terra e dignità. Sì, assolutamente. La PAC tra l'altro è di competenza esclusiva dell'Unione Europea, quindi sarà importantissimo ragionare su quello che dovrà essere attuato e noi pensiamo che appunto molte risorse debbono essere destinate a questo settore. Stiamo vedendo la siccità che c'è in Sicilia, stiamo vedendo la difficoltà degli agricoltori, eppure però questi agricoltori vengono lasciati un po' a loro stessi. Poi bisogna anche pensare che il bilancio dell'Unione Europea è credo intorno all'1,5, l'1,6 rispetto al PIL, quindi è poca cosa, però l'Unione Europea può fare molto sui regolamenti, sulla gestione da un punto di vista legislativo, quindi bisogna fare in modo che gli agricoltori non si trovino schiacciati soprattutto sulla grande produzione e sull'idea liberista che il mercato può regolare qualsiasi settore, perché abbiamo visto in questi anni che invece di regolarlo ha distrutto intere culture e se si bada solamente ai profitti e non alla qualità dei prodotti ne perdono soprattutto i cittadini. Quindi la PAC per noi dovrebbe essere completamente riformata e andare in questa direzione, andare verso la direzione della qualità, del biologico, dell'aiuto ai contadini e a chi lavora effettivamente la terra e non gli intermediari che invece ci fanno i profitti sui prodotti che noi tutti i giorni mangiamo. Allora, sempre sulla PAC, andiamo per tutti, no Antonio? Domanda per tutti. Sì, assolutamente sì, perché il punto è comprendere se c'è qualcosa che loro non condividono dei piani strategici. Per esempio la strategia sulla biodiversità, tutta la strategia che delinea il percorso dal produttore al consumatore. Ecco, su questi elementi c'è qualcosa che loro vorrebbero cambiare?
Continuiamo. Annino, Allora, Alternativa Popolare. Adesso vado a saltare, perché a me sì, queste sì, cose così ingessate, lo sapete, anche chi ci segue, insomma sembra un po'... andiamo. Indubbiamente l'agricoltura è una delle cose importanti della Sicilia e del Meridione. L'agricoltura è un'eccellenza anche in tanti settori, ricordiamo la mandorla di Avola oppure il vino siciliano così rinomato nel mondo per la sua qualità e anche per una sua quantità. Sul discorso dell'Europa, l'Europa deve sicuramente attendere alle esigenze dei nostri contadini, dei nostri agricoltori, perché trascurare l'agricoltura è una cosa troppo grave. Siamo naturalmente per aiutare chi ha bisogno e per portare avanti questi settori che sono un'eccellenza anche locale, con tanti marchi di origine protetta e tante specificità come nell'olio, nel vino e nell'agrumicoltura. Quindi noi auspichiamo che questi PAC siano sempre più dalla parte della gente, anche da un punto di vista del ritorno della qualità al consumatore finale. Qualità al consumatore. Allora, dobbiamo fermarci un attimo per la pubblicità, nel frattempo risistemiamo anche il ritorno audio di Antonio Condorelli, però prima di andare in pubblicità, guarda, questi secondi glieli regalo io, Gallo, no, perché me la racconta sta storia del baciamano di De Luca, che fa veramente... Il baciamano di De Luca, le do una notizia, ieri è stato ricambiato, lui ha baciato la mano a chi gliel'aveva baciata prima. Ma perché c'è stata la polemica? Abbiamo questa usanza. Perché bravo, perché abbiamo questa usanza, siamo persone, diciamo, non facciamo distinzione tra uomini e donne, quindi chiaramente si vuole... Quindi lui ha ricambiato il baciamano. Cioè, per dire che non è un fatto gerarchico, è un fatto così, è uno scherzo, poi se si vuole speculare su queste cose, per carità, ma non... Sappiamo benissimo qual è la storia delle persone che sono candidate dietro le quinte dei candidati, quindi non sono queste le faccende che danno regalato io qualche secondo. Però una domanda ce l'avrei. De Luca dobbiamo andare in pubblicità. Dobbiamo risistemare anche tutto pubblicità, perché adesso pubblicità e ritorniamo subito dopo. Rientriamo in diretta, avete visto, questi sono, insomma, vi mostriamo anche dei video che spingono, insomma, realizzati proprio dal Parlamento Europeo per spingere gli elettori alle urne. Sappiamo ovviamente in Italia, questo è un caso che avviene di più in Italia rispetto agli altri paesi europei, che c'è poca affezione verso questo tipo di voto e questa partecipazione alle urne. Devo dire, nel collegio insulare alle ultime europee l'affluenza è stata la più bassa in Italia. Rientriamo con i nostri rappresentanti 6 di 11 liste candidate alle prossime elezioni per il rinnovo del Parlamento Europeo. Pace, Terra e Dignità con Nicola Candido, Vincenzo Annino per Popolari Europei, Alternativa Popolare, Francesco Gallo per Libertà con Caterina De Luca, Daphne Musolino con Stati Uniti d'Europa, per Paolo Montalto con Verdi e Sinistra Italiana, e poi con Azione con Calenda il sindaco di Siracusa, Francesco Italia. Allora, Antonio, ti avevo interrotto, avevo fatto la domanda un po' provocatoria a Francesco Gallo sul baciamano di De Luca, regalandogli qualche secondo, pensando che si potesse concludere là, un po' ingenuamente forse, e sorrido guardando anche Michela, che guarda che faccia che... Prego, Antonio.
Gallo getta acqua sul fuoco, però Cateno De Luca ha annunciato querele. Dove sta la verità? Una cosa sono le offese personali, come si percepiscono e come si intende reagire. Io ho detto che non ho gettato acqua sul fuoco, ho detto che comunque oggi ho registrato questa reazione scherzosa. Poi voglio dire, queste cose si discuteranno altrove. La cosa importante è un'altra, cioè che evidentemente i documenti di identità, la storia personale di Cateno De Luca lo rendono quanto di più estraneo e di quanto più un antagonista della mafia, quindi da questo punto di vista fossi per lui ci riderei sopra, anche perché insomma è normale che in campagna elettorale chi ha meno visibilità cerchi di trovarla, di recuperarla, soprattutto in Sicilia a spese di chi capita a tiro. Vabbè, anche con buone azioni di comunicazione, perché restituire il baciamano mi sembra proprio un atto tipicamente. C'era qualcuno che voleva intervenire, no, tra i candidati su questa storia del baciamano di De Luca? Montalto, Daphne Musolino? No. Vabbè. Allora andiamo avanti. La PAC invece, continuiamo a parlare di PAC. Dove eravamo? Da Gallo, continua Gallo, poi Musolino. Sì, parliamo della PAC, parliamo delle politiche agricole, che in Europa il mio vicino di banco, di seggio alla Camera, l'onorevole Castiglione, un grande esperto di agricoltura, eccetera, ne abbiamo avuto modo di chiacchierare di tante cose, e mi spiegava appunto che è uno dei più grandi business, tra virgolette, in senso positivo, insomma, uno dei focus più importanti del Parlamento europeo, e lì chiaramente si sente forte l'influenza di quelle lobby che legittimamente, per quella che è la legislazione europea, un po' deboluccia per quanto riguarda l'insider trading, ma comunque che c'è, che ospita i rappresentanti di queste lobby. Parliamo insomma delle grandi società che producono prodotti alimentari e di tutto quello che ci sta dietro. E allora è chiaro che nelle lobby e nel Parlamento europeo non ci sono i piccoli agricoltori e neanche i medi, non ci sono in primo piano gli interessi di chi coltiva pochi ettari di terra per dare da mangiare alla propria famiglia, e questo è già una ottima ragione, intanto per mandare, diciamo, facce nuove al Parlamento europeo, ma anche per rivedere completamente la PAC. Un'aggiunta, una cosa che non dobbiamo trascurare è che su questi temi si sono consumati, soprattutto nel nostro territorio siciliano, un'infinità di truffe che hanno poi evidenziato, parlando di mafia in maniera seria e non facendo battute sul web, le infiltrazioni mafiose, perché poi questi terreni abbandonati dagli stessi proprietari finiscono poi attraverso un raggiro, come dire, ma questa non è colpa dell'Europa, però anzi, voglio dire questo, cioè, è chiaro però che è un sistema che non si cura di queste cose, perché si cura dei grandi interessi e dovremmo curarcelo noi questo, dovremmo essere noi, no? Certo che dovremmo allora se vogliamo parlare dell'agricoltura siciliana poi facciamo un'altra puntata. Essere noi a controllarcele queste cose, le truffe su come funzionano l'Europa non può guardare le truffe, finanziamenti regionali. Non ho detto che è colpa dell'Europa il fatto che qualcuno faccia le truffe, dico che è colpa dell'Europa mirare a grandi interessi e non a piccoli interessi che, non curati, lasciano spazio all'infiltrazione mafiosa finalizzata alla truffa nella migliore delle ipotesi. Là si muovevano, Musolino un attimo salta all'ultimo, perché c'era Italia con Montalto che su questi temi si stavano discutevamo dei temi dell'accesso ai fondi, che non è sempre facilissimo il tema, però ringrazio, la domanda è interessantissima non solo perché attiene al vivere quotidiano di tantissimi nostri conterranei, ma perché siamo in un momento storico in cui l'agricoltura è fortemente minacciata dai cambiamenti climatici. Azione propone innanzitutto un piano europeo di contrasto alle conseguenze del cambiamento climatico, che rischiano di mettere in ginocchio
tutto il comparto, noi la pensiamo un po' diversamente dal Ministro, che ha avuto l'ardire di dire meno male che quest'anno la siccità in Sicilia. è stata in Sicilia, ma battute e gaff a parte, i temi che riguardano la sostenibilità devono essere intesi anche come sostenibilità per le imprese agricole. Il farm to fork, nonostante suoni particolarmente bene, in realtà per così come è concepito non è realizzabile e rischia di diventare un boomerang e diventare insostenibile per gli agricoltori, il cui reddito medio è di gran lunga inferiore al reddito medio degli altri impiegati europei, operai europei. Il livello di età media degli agricoltori è più alto di quello che vorremmo fosse, quindi bisogna avviare delle politiche di incentivazione al lavoro agricolo da parte dei giovani. E poi c'è il tema dei temi, che è quella della chiarezza, delle indicazioni rispetto alla provenienza e alla qualità dei prodotti che portiamo sulle nostre tavole, e quindi stimolare, come dire, sempre di più la trasparenza sul tema dell'alimentazione. Si gioca un ruolo che è innanzitutto culturale, ma non solo, perché attiene al benessere delle nostre, che proviene dalle nostre tavole, i nostri comportamenti di consumo, ed è ahimè legato a doppio filo con i temi che riguardano poi l'incremento pericolosissimo dell'obesità, e quindi qualcosa di cui l'Europa dovrebbe certamente e potrebbe farsi carico. Michela, tu quando eri europarlamentare eri in Commissione Agri, no? Che è la commissione che si occupa appunto di agricoltura, di questi temi te ne sei occupata, e ovviamente sai bene dove si può intervenire, dove tutto diventa poi solamente slogan elettorale in questo senso. Ma infatti, Luca, sarebbe importante avere coscienza e consapevolezza di quella che è l'importanza del ruolo e dell'esperienza a volte di un parlamentare europeo, perché si incide davvero su questi temi, al di là degli slogan e dei luoghi comuni. Penso per esempio, per carità, nessuna critica diretta, però ricordo che il processo di riforma della PAC ha impegnato le ultime 2 legislature. Appare veramente improbabile, per non dire altro, che la PAC venga nuovamente riformata. Quindi si è votato, è stato un processo lungo, ancora ci sono degli aggiustamenti da fare. E dico anche al sindaco Italia, del quale condivido assolutamente il discorso, che però diciamo, la lotta ai cambiamenti climatici, anche l'attenzione a quello che è il Green Deal, tutto quello su cui per esempio, questo lo chiederemo anche a Montalto, Sinistra Italiana ha fatto una battaglia, perché per loro c'è stato un arretramento sul Green Deal, quindi aspettavo la loro risposta. Tutto questo cozza proprio con gli interessi dei piccoli agricoltori, che spesso si ribellano. Penso a quella che è stato il dramma della legge sull'etichettatura, che garantisce tutti quanti noi consumatori, rispetto alla quale però si sono rivoltati i piccoli produttori, perché l'etichettatura impone al piccolo di rispettare delle regole, un po' come il disciplinare per il vino, un po' come le indicazioni geografiche protette. Tutte queste vengono vissute come regole stringenti. In realtà allora, Michela, tutelano i consumatori. Interventi più brevi, se no riusciamo a finire il tempo. No, dicevo proprio questo. Ecco perché, Luca, il punto è mettersi d'accordo. Ma si vuole un'Europa più presente su questi temi, o si vuole più, diciamo, larghe vedute che vengono poi a scapito della tutela del piccolo consumatore? Montalto e Musolino. Ma abbastanza velocemente. Io credo innanzitutto che sul tema... No, lei c'ha 10 minuti di tempo, può fare quello che vuole. No, ma sul tema, sul tema dei fondi europei dobbiamo registrare innanzitutto una cosa, un esito che è stato drammatico, di risorse che erano arrivate in Sicilia e che poi sono ritornate indietro, per una difficoltà strutturale a mettere in campo dei progetti, ma anche per per l'assenza di uffici con le giuste indicazioni, ma anche per una linea di fondo, no? In genere l'assegnazione di questi fondi europei arriva per titoli, e io credo essenzialmente che il meccanismo abbia sempre solo favorito le grosse, i grossi proprietari. Io vorrei ricordare invece che il periodo più, diciamo, di maggiore sviluppo dell'agricoltura siciliana fu quello successivamente alla riforma agraria, quando i contadini tornarono ad avere il loro pezzo di terra da coltivare come prospettiva di rilancio futuro. La mia famiglia è cresciuta così. Allora il punto qual è? Allora, innanzitutto provare a utilizzare i fondi invece per il rilancio proprio della piccola agricoltura, anche per uscire da questo, no, da questa, diciamo, incompatibilità apparente tra chi vuole il rispetto dell'ambiente e chi invece ha bisogno di avere un sostenitore.
sostentamento economico. E facciamo, diciamo, delle cose. Allora, innanzitutto, questa rigidità tra quantità di terreno posseduto e possibilità di avere fondi deve essere smontata, e i fondi servono invece proprio al rilancio del piccolo agricoltore, dovrebbero servire a trovare anche forme di, diciamo, detta così sembra brutto, di aggressione al mercato che permettano però di accorciare la filiera. Noi non possiamo avere tanti passaggi tra il piccolo agricoltore e poi la vendita ai mercati del nord. Io ho visto arance vendute a 0,20 centesimi sugli alberi al chilo e poi rivendute a 2,80-3 euro nei mercati di Bergamo, e quindi questa impostazione non funziona. Ma per questo c'è la regione siciliana? Sì, indubbiamente. Ovviamente allora io secondo me va fatto un coordinamento però ancora più stringente tra quello che utilizza i fondi europei e quelle che poi sono le scelte del governo siciliano. Perché ad esempio io credo una cosa, che i fondi europei debbano anche servire agli interventi strutturali. Qua noi parliamo di siccità, ma voi vi rendete conto che noi rischiamo di perdere acqua per non avere strutture minime, no? Penso al galleggiante nell'indotto di Lentini, l'acqua evapora perché manca un galleggiante e noi perdiamo acqua. Penso all'incapacità di utilizzare le falde, le tantissime risorse. Ma infatti lei stesso ha ricordato che siamo fra i più grossi beneficiari di fondi europei. Ma tra i più grossi non ci mancano i soldi. E lì perdiamo l'incapacità di fare il progetto, l'incapacità di pensare come spendere in modo permanente le strutture, di favorire i piccoli. E anche qua, dice, lei mi ha fatto una domanda molto intelligente, si deve aiutare il piccolo, si deve favorire l'ambiente, si possono fare tutte e due le cose. Noi dobbiamo pensare a una rivoluzione culturale in agricoltura. Se voi vedete ad esempio il documento degli apicoltori e quelli che credono alcuni piccoli proprietari terreni sull'uso dei pesticidi, servono in contraddizione, ma non è così. Nel mercato, soprattutto nel mercato europeo, soprattutto nel mercato della grande distribuzione europea, il biologico ad esempio rappresenta un elemento di grande qualità. Se noi puntassimo su questo, mettiamo d'accordo gli apicoltori, mettiamo d'accordo chi giustamente come siamo la prima regione biologica d'Europa, ecco, quindi, per estensione di coltivazione. Quindi potremmo benissimo riuscire a mettere insieme le cose e pensare complessivamente un'agricoltura diversa e quindi un intervento diverso. Chiudo dicendo una cosa, è vero, tempi, se il mercato regola tutto, compromettiamo sia la giustizia sociale, ovvero l'interesse in questo caso di braccianti e piccoli agricoltori, sia l'ambiente e quindi la giustizia ambientale. Daphne Musolino. Allora, non c'è dubbio che la PAC varata dall'ultima Commissione europea, quella presente, ha determinato uno scontento generale. Le proteste sono state a livello europeo, quindi evidentemente qualcosa non è andato per il suo verso, e questo è nei fatti. La stessa Ursula von der Leyen ha promesso dei correttivi che avrebbe apportato, e vedremo se e come sarebbe in grado di farlo. Che cosa non va bene in questa politica europea? È una politica delle grandi attività, una politica pensata per dimensioni grandi, ma che ha trascurato nel tempo di considerare i piccoli agricoltori, che nel tessuto economico e sociale, soprattutto dell'Italia, della Sicilia in particolar modo, sono quelli che costituiscono il nostro tessuto economico, quindi sono quelli che vengono maggiormente o penalizzati o addirittura non riescono poi a accedere in questa politica economica ai contributi, o li prendono in maniera ridotta. Poi c'è un tema nei temi, che è quello della uniformità di quelle che sono le politiche europee da parte di tutti i componenti, tutti gli stati dell'Unione Europea. La tassazione per esempio che fa l'Italia sugli animali vivi rispetto a quella che fa la Francia è una tassazione che in Italia è deteriore, cioè è decisamente maggiore. Quindi questo scatena poi all'interno dei produttori, anche all'interno dell'Unione Europea, una concorrenza interna. Allora bisogna pensare due cose: uno, che è quella di ripensare la PAC considerando anche i piccoli produttori e le politiche di promozione dell'agricoltura, soprattutto dei giovani imprenditori agricoli. Il governo ha fatto una legge da poco, abbiamo votato poco tempo fa, ma per favorire proprio l'imprenditoria agricola giovanile, ma devo dire al solito uno strumento inefficace, perché poi si privilegiano sempre i grandi proprietari e soprattutto le strutture che già esistono. Non ci sono poi misure strutturali economiche di vera garanzia. La seconda, un'uniformità delle misure economiche dal punto di vista dell'Italia rispetto agli altri paesi, perché a maggior ragione la Sicilia soffre una doppia concorrenza, quella dei paesi dell'Europa davanti e quella dell'Africa alle sue spalle, che è poi il concorrente che è in assoluto più difficile da contrastare, perché non soggiace alle stesse regole europee, quindi ha una concorrenza che è, come dire, deregulation totale. Questo vale per l'agricoltura, vale per la pesca, vale per tutto quello in cui la Sicilia si trova come piattaforma logistica del Mediterraneo, sguarnita totalmente di qualsiasi protezione, sia da parte dell'Europa che della Sicilia. Vero che i fondi, è completo, vero che la Sicilia riceve la gran parte dei fondi,
Ma è vero anche che di questi fondi c'è uno scarsissimo utilizzo, se non addirittura una mancanza di utilizzo. Musumeci, nel governo Musumeci, del governo regionale prima di Schifani, tutti i fondi per gli interventi contro la siccità sono andati perduti, cioè non c'è stato un progetto che abbia ottenuto un'approvazione, è una cosa folle. Non è vero che la siccità riguarda solo la Sicilia, riguarda pure l'Alto Adige, loro sono in emergenza siccità già da un anno, ma ci sono con la lungimiranza di chi sa che se gli invasi non si riempiono non ci si pensa alla fine della primavera come ci stiamo pensando noi adesso, ci si pensa all'inizio dell'inverno, anzi già nell'autunno se ne sono resi conto che gli invasi non si sarebbero riempiti e hanno incominciato ad adottare delle misure. Quindi la Sicilia, come sempre, se restiamo sempre su un tipo di interventi emergenziali e soprattutto disperati, adottati all'ultimo momento, non risolveremo mai e la politica europea non riuscirà mai a avere davvero un'incidenza importante sulla nostra economia. Io giusto per precisazione lo dico per i nostri telespettatori, l'Italia eleggerà una settantina di europarlamentari complessivamente su 705 e la Sicilia ne eleggerà 8, quindi capite bene che se già l'intera deputazione nazionale non fa gli interessi al di là dei colori politici del paese, diventa difficile anche incidere in uno dei 3 organi decisionali della politica europea. Quindi, di quale paese? No? Perché finora gli interessi dei grossi l'ha fatti tutti. Facciamo gli interessi dei piccoli, cerchiamo di vedere gli interessi del paese, gli interessi di quale paese? Di quale parte del paese? Cioè di quale parte del paese? Io ho parlato solo di grandi numeri, in questo ovviamente Michela sa bene che muoversi ma tutto discende proprio dalla formazione della commissione, esatto, perché poi avere forza significa anche avere numeri, è tutto lì. Esatto. Allora, come percepiscono, tutti avete parlato di PAC, no? Sì, tutti quanti avete parlato di PAC. Allora, come percepiscono però gli elettori, le persone, la gente che incontriamo quotidianamente in strada queste elezioni europee? Cosa chiedono i cittadini all'Europa? È andata per noi a chiederlo in questo servizio Simona Mazzone con Fabrizio Rizzo. Cosa chiedere all'Europa? Adesso si vota. All'Europa l'unità degli Stati, l'unione degli Stati europei. Io sono favorevole a che vengano integrati e si finisca con i nazionalismi. Non esiste l'Europa ancora, esistono solo accordi economici. C'è un'Italia persa. È quella del PNR che abbiamo bisogno di soldi, l'assistenza medica che deve essere una cosa europea, no? Finiamo con la macchina Giammai. Intanto l'assistenza per tutti. Gli invalidi che non vengono riconosciuti i propri diritti, perché alla fine si sta parlando assistenza di questo, là di l'assegno, ci vuole anche per gli invalidi, hanno bisogno, come si curano? Con 300 euro al mese? Non credo e abolisco le frontiere, i passaporti, le etnie, le razze, le cose, cioè, io sono un fratello universale. Fare finire la guerra. Cosa di cose? Che siamo una miseria, che ci chiede all'Europa? Di darci soprattutto il lavoro ai giovani. Cerchiamo qualcosa che possa aiutare noi piccole imprese in Italia a muoverci, ad assumere giovani. Ma noi che parliamo, parlano anche loro, ma rimaniamo sempre a blockout. Blockout è fantastico, che significa? Vabbè, se rimaniamo bloccati, immagino sintetizziamo il pensiero del nostro intervistato. Allora, subito, commento a questo servizio. Annino, lei che parla sempre in maniera misurata, prego. Allora, non c'è dubbio che l'Europa sia molto importante e che sia vista anche come una speranza, al di là di alcune esternazioni particolari. Ogni intervistato ha questa idea che ci possa essere un aiuto proveniente dall'Europa. In effetti l'Europa è una necessità, perché ci dà una dimensione a livello sia di mercato che di potere politico diversa da quella che il nostro Stato da solo non può garantire. Quindi il problema dell'Europa stessa è proprio quella di essere fedele a se stessa, cioè di essere un vero ideale. Il discorso di arrivare a una Europa federale probabilmente è obbligatorio,
dato che si vuole incentivare il potere del Parlamento a scapito di quello degli Stati. Questo farebbe del Parlamento europeo un vero Parlamento e effettivamente è auspicabile questo fatto. Quindi lei è più con una propensione di, più che di comunità, in questo caso di unione, di un vero e proprio Stato che comprenda... Devo dire che condivido... tipo Stati Uniti d'America, per esempio. Esatto, io devo dire che condivido peraltro la sua osservazione sul fatto che sui temi comuni occorre che al di là dell'appartenenza politica ci possa essere un lavorare insieme per gli interessi del paese in quanto tale, non soltanto il paese delle grandi aziende o soltanto il paese dei piccoli, ma quelli che sono gli interessi proprio del paese intero, nord, sud, eccetera. Molto chiaro. Candido, prego. Allora, ha sentito, no? C'è qualcosa che l'ha colpita in particolare? Sì, assolutamente. C'era un minimo comune denominatore che era quello della difficoltà di arrivare anche a fine mese, dicevano le spese sociali, come ci poniamo di fronte a queste difficoltà, di fronte all'aumento dei prezzi. Abbiamo visto che nell'ultimo periodo l'inflazione negli ultimi anni è cresciuta più del 20% e i salari non sono aumentati altrettanto. Quindi noi come Pace, Terra e Dignità pensiamo che occorra fare delle politiche ridistributive forti e anche tramite l'Unione Europea si possono fare. Abbiamo inserito una delle proposte perché altrimenti tutti i programmi rimangono campati in aria se poi non si accompagnano a dei provvedimenti che inseriscano le risorse. E una delle proposte che abbiamo avanzato è quella di devolvere quei titoli europei che vengono tenuti dalla BCE, dei titoli di Stato degli Stati, che sono circa 2.500 miliardi, trasformare queste risorse che sono bloccate o comunque che la BCE si può permettere di non riprendersi e di trasformare in risorse aggiuntive degli Stati, imponendo anche delle politiche comuni che noi pensiamo che debba essere la transizione ecologica, ma anche uno Stato sociale che sia uno Stato sociale europeo, altrimenti prima si diceva in altri interventi quello di farsi la concorrenza all'interno dell'Europa porterebbe a fare del dumping sociale, dove i lavoratori in Romania costano di meno che in Italia, eccetera. Invece se avessimo uno Stato sociale comune, se avessimo un salario minimo comune che noi auspichiamo, questo verrebbe evitato a vantaggio soprattutto delle lavoratrici e dei lavoratori europei, perché noi dobbiamo partire da questo, perché il vero grande problema è questo e quindi bisogna che noi implementiamo queste politiche immaginando anche dove prendere le risorse. Questa nostra proposta economica è stata avanzata da più di 100 economisti a livello europeo, francesi, italiani. La quantità o la qualità? Perché puoi mettere risorse infinite se poi qualitativamente non vengono... Sono entrambi gli aspetti, perché le risorse vengono immesse in questo momento a comprare delle armi e non a costruire politiche sociali o a incentivare l'occupazione o incentivare la transizione ecologica. Qualità, insomma, come vengono spese. Assolutamente anche la qualità, ma ci vuole anche la quantità, altrimenti rimaniamo sempre al chiodo, perché il problema è che non vanno verso i lavoratori e le fasce che ne hanno bisogno, ma vanno alle multinazionali, ai profitti. In questi anni i profitti sono cresciuti enormemente e tutti noi con l'inflazione eccetera, perché non tutti ci abbiamo perso il fatto di avere il 20% di inflazione. Faccio un esempio così velocissimo. Le imprese che gestiscono l'energia, un tema a casa, il gas, l'elettricità eccetera, hanno fatto profitti, extra profitti li chiamano, ma sono profitti enormi. Noi cittadini abbiamo pagato molto più care le bollette e ci abbiamo perso. È semplice, dove vanno le risorse? Verso i cittadini o verso i profitti? Allora, Italia, lei che l'ha visto, no, il servizio che fa il sindaco, queste cose le sente anche ogni giorno, no, dai suoi... Ma io credo che il tema in assoluto, questo ce lo dobbiamo dire, è un problema di fiducia. La maggior parte dei soggetti che avete intervistato denotava una forte mancanza di fiducia nei confronti della politica in generale. Mi ha colpito e mi colpisce anche perché il nostro partito, ad esempio, è uno, credo l'unico che chieda
a gran voce il recupero del MES, i famosi fondi per la sanità. Molti degli intervistati parlavano della sanità e io desidero ribadire che se noi avessimo impiegato le risorse che sono state impiegate per il super bonus, ad esempio parliamo di circa 160 miliardi, fossero state investite in sanità, avremmo recuperato il gap che tiene lontani 4 milioni di italiani dalle cure. Abbiamo 4 milioni di concittadini che rinuncia a curarsi perché non può rivolgersi al privato in attesa di code e attese di mesi e mesi e mesi per ricevere dei semplici esami diagnostici, e allora è chiaro che i bisogni dei cittadini sono dei bisogni che la politica non riesce a cui la politica non riesce a rispondere. Ne parlavamo un po' prima di entrare con alcuni dei colleghi qui presenti. Io sono convinto che quello che serve al nostro Paese sia proprio di ripensare la politica, ripensare, come dire, il meccanismo delle candidature. Le elezioni europee sono semplicemente, come diceva la dottoressa Giuffrida, uno strumento che, proprio perché i cittadini si sentono e si percepiscono talmente distanti da quella politica, servono solamente a regolamenti di conti interni tra come dire, membri dello stesso partito o coalizioni di governo. Tutto ciò non deve essere alimentato, non può essere alimentato, e bene fanno trasmissioni come queste invece a tentare di riportare sul piatto i temi che poi l'Europa come dire, discute e regola in modo che questi abbiano diretta influenza sulle vite di ciascuno di noi. Guardi, le do un dato, lo commentano anche gli altri ospiti che non hanno parlato, un sondaggio di Eurobarometro, che è appunto un sondaggio che analizza trasversalmente tutti diciamo, i cittadini membri dei 27 paesi, hanno indicato come tema principale diciamo, di cui si deve occupare l'Europa, il 34%, quindi pensate sul totale, che la sanità sarà il tema principale di cui si dovrà occupare la prossima politica europea, assieme a creazione di posti di lavoro, diritti dei consumatori. Tutto questo si incastra ovviamente nella dinamica di intelligenza artificiale, nuovi diciamo, come dire, lavori digitali, e poi ancora indipendenza energetica, del quale ha parlato anche. Se posso intervenire nuovamente, il partito di cui sono uno dei fondatori, Azione di Carlo Calenda, è nato sui temi della sanità. 4 anni e mezzo fa, quando ancora dei problemi della sanità italiana non parlava nessuno. Abbiamo successivamente vissuto la tragedia del Covid e sa che le dico, dopo il Covid qualcuno pensava che avremmo imparato qualcosa, eppure se lei va a guardare i budget che il governo nazionale impegna sulle risorse sanitarie, questo budget non è, a parte il periodo del Covid, non solo non è aumentato, ma è diminuito. Se lei va a guardare qual è il reddito medio dei nostri infermieri, che sono preziosi, è inferiore credo del 30% alla media europea, per non parlare di quello che succede nei nostri pronto soccorsi. E allora una politica che vuole riappropriarsi della propria dignità e della propria funzione deve rimettere sul piatto questi che sono i temi fondamentali di maggiore vicinanza alla cittadinanza. Ma dovremmo aggiungere, posso Luca? Sì, velocemente, perché devo dare la parola, c'è qualcuno ancora molto indietro col tempo. No, ma dovremmo aggiungere una cosa importante, riagganciandoci a quello che diceva proprio Italia in questo momento. Dopo il Covid l'Unione Europea ha varato una cosa meravigliosa, sulla carta volendo, che si chiama Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, il famoso PNRR. È nato per questo, per aiutare l'economia soprattutto a uscire dal grave impasse del Covid. E l'Europa, sono soldi nostri, ha varato il piano, i progetti sono poi nazionali. Bisognerebbe sottolineare questo, che non è un problema dell'Unione Europea, ma di come declini le politiche europee sul territorio.
Allora, era una domanda. Gallo e poi Montalto, sto guardando anche i tempi, se no poi dobbiamo correre, dobbiamo fare dei monologhi. Anche Annino ha parlato poco, la Musolino, insomma. Prego, Gallo, parta lei. Abbiamo messo sul piatto un paio di argomenti che comunque ben... Così consuma più tempo. Ben si legano, ho capito il trucco. Lei ne ha tanto. No, ma dicevo questo, intanto ho visto che ho percepito il disincanto di, ovviamente, la distanza dei cittadini che avete intervistato, perché evidentemente quando alle elezioni europee ci sono candidati che si sa già che non andranno a fare i deputati europei e comunque non c'è quel rapporto diretto che si registra in altro tipo di campagna elettorale. Per esempio io, e non solo io in questa sala, sono stato eletto nel collegio con i voti dei miei cittadini fuori dagli schemi, fuori da qualsiasi tipo di coalizione. È chiaro che il rapporto che conservo col territorio è diverso da chi è stato messo in lista perché si sapeva già che scattava un seggio. Quindi rispetto a quel tipo di elezione, le elezioni europee sono una cosa però lontana, però bisogna avere chiara la percezione che molto di quello che noi possiamo ottenere può arrivare dall'Unione Europea, ma solo a certe condizioni, e soltanto se si affrontano alcuni temi come appunto quello del PNRR che è stato accennato prima, ma si va poi sul campo a vedere quali sono le difficoltà, perché il PNRR non può servire solo a creare occupazione biennale, triennale, per tappare qualche buco in qualche pubblica amministrazione e aprire poi una grande, diciamo, vertenza sindacale per la stabilizzazione di queste decine di migliaia di persone. Se parlate ancora vi mette il tempo. Ecco. Sei un po' indisciplinato. No, vabbè, ma non mi disturba, non è un problema. Stavo dicendo, quindi noi dobbiamo sicuramente avere chiaro che c'è la possibilità questa volta di votare in maniera diciamo più avveduta e in maniera più consapevole del fatto che c'è e ci può essere una rappresentanza del territorio legata al territorio che possiamo mandare anche al Parlamento europeo per tutelare da vicino le nostre esigenze. E poi c'è un tema... Ma quindi De Luca, se viene eletto, va a fare il parlamentare europeo, lascia l'ARS? Penso proprio di sì, perché non dovrebbe. Non ha mai detto il contrario, non ha mai detto il contrario. Mi fa piacere questo grande interesse rispetto a Cateno De Luca e voglio dire proprio questo, che queste elezioni sono anche, ne approfitto adesso, chissà se poi avremo l'occasione, un grande referendum sulle prossime elezioni regionali, cioè se vogliamo portarla sul piano della politica locale, bene, quale migliore occasione di questa, la terza, quarta citazione di Cateno De Luca, per dire questa è l'occasione per confermare la preferenza che è già stata espressa nei suoi confronti 2 anni fa, quando ma anche non è lì soli contro lui tutti è candidato, quindi le ho chiesto se andrà a fare il parlamentare se viene eletto, non era una citazione, quindi ci va. Sì, ci va, perché non dovrebbe, non vedo perché non dovrebbe. Un'ultima cosa, andiamo sulle cose purtroppo molto serie. Grazie per non aver tagliato quella risposta sulla guerra, perché è un tema che è sparito dal dibattito politico, è un tema fondamentale, cioè l'Europa nata a Messina e Taormina nel 1955 per garantire pace e benessere ai popoli usciti a brandelli dalla seconda guerra mondiale, oggi vuole essere protagonista della guerra in Europa, vuole essere protagonista nella corsa alle armi e ha pensato bene, e agganciamo al tema della sanità, di lasciare fuori dal patto di stabilità, cioè da quel limite che non si può superare, la spesa in armi, in armamenti, e non invece la spesa per la sanità. Non abbiamo neanche bisogno del MES, basterebbe fare questa operazione e già si potrebbero liberare grandi risorse. Sarà populista, sicuramente fa meno danno della guerra. Sta friggendo sulla poltrona la Musolino. Perché lei è macroniana, ma almeno Macron è stato onesto, ha detto questa guerra è importante, prepariamoci ad andare in guerra. Io ho apprezzato l'onestà di Macron, non è polemica, cioè non è voglio dire retorica, ho apprezzato perché almeno è stato onesto, perché se questa guerra è veramente importante ha ragione Macron, bisogna cominciare a organizzarsi per andarla a combattere. Io non lo credo, né credo che la fortuna dell'Europa si farà sulle macerie dell'Ucraina, né quella dell'Europa né quella della Russia. Allora, fermo lì, Gallo, se no finisce tutto il tempo e poi non ci può raccontare la lista. Dobbiamo andare in pubblicità. Antonio Condorelli, preparati, hai visto che già l'hanno buttata in politica regionale, hai detto una cosa importante. Sono prontissimo. Sì, se posso vado subito. No, domanda di fuoco dopo la pubblicità, decidi tu a chi, come, io quando, devo ancora rispondere. come, quando, perché la Musolino deve rispondere che friggeva sulla poltrona dopo la pubblicità. Quindi
Non vi dimenticate. Rientriamo in diretta, questa è la camera, rientriamo in diretta all'interno del nostro punto, mi giro di là, perfetto. Allora, Antonio Condorelli, domanda, per chi, per come, hanno parlato già, l'hanno buttata in politica regionale, hai visto? No, la domanda la faccio per tutti, perché la disaffezione delle persone nei confronti dell'Europa conferma i sentimenti che la gente prova nei confronti della politica. Sapete qual è la prossima data di riunione dell'Assemblea regionale siciliana? L'11 giugno, cioè loro a cavallo di 40 giorni hanno fatto 5 sedute e se ne vanno per più di 20 giorni in ferie. Cosa ne pensate di questo? E se volete fare una proposta per fare qualcosa in Sicilia, perché la Sicilia si trova davanti a delle emergenze con un Parlamento che al momento è in ferie a fare campagna elettorale. Voi dal punto di vista pratico cosa proponete? Domanda per tutti. C'è Nino che ha parlato 3 minuti, io devo consumare il tempo di... Ve ne conservo. Prego, Nino. Devo dire qualche parola sul discorso delle armi che ha citato l'onorevole. L'Alternativa Popolare è per un adeguamento delle forze armate italiane a quella che è la esigenza moderna della difesa. Il ministro Crosetto ha dichiarato che l'Italia non sarebbe capace di difendersi da sola e questo non è accettabile. Al di là del posizionamento internazionale dell'Italia all'interno dell'Europa e della NATO, è importante che si adeguino le capacità militari dell'Italia alle esigenze eventuali, senza che ciò significhi essere aggressivo nei confronti di altri. Detto questo, la domanda che mi aveva fatto? La domanda che aveva fatto Condorelli, dice l'Ars non sta lavorando, sono tutti... il discorso dell'Ars certamente è auspicabile un maggiore impegno da parte del Parlamento siciliano, che ha una regione nella quale è importante lavorare anche per il recepimento delle provvidenze europee e dei suoi fondi, che è sotto gli occhi di tutti, non sono impiegati nella gran parte dei casi. Quindi chiediamo che ci sia una maggiore partecipazione e quindi che ci sia un maggiore impegno da parte di tutto il Parlamento siciliano. Però della storia della politica regionale mi interessa poco, no? Cioè, siete una lista che siete radicata soprattutto nel centro Italia con il vostro leader Bandecchi, insomma avete fatto anche una lista un po' più scarica rispetto al numero dei candidati. È chiaro che è un inizio, non è una fine. Questo sarà un trampolino di lancio per nuove avventure e per nuove cose che certamente non finiscono all'indomani delle elezioni europee, ma che vedranno sempre di più Alternativa Popolare concorrere con gli altri partiti per fare qualcosa per la nostra terra. Quindi state costruendo qualcosa. Mussolini, prego, da dove partiamo? Ho visto c'erano tanti temi in ballo, prego. Ci sono tanti temi in mano. E c'è 5 minuti di tempo, quindi primo, attenzione. Perché gli italiani vanno sempre meno a votare? Perché l'astensionismo sale? Perché i partiti utilizzano le elezioni europee come un banco di prova per la loro tenuta, per quello che è il loro posizionamento a livello nazionale. Però non ha sbagliato Gallo, direi un referendum. Ma non tutti, alcuni lo fanno, altri addirittura, come la Lista Libertà, lo trasforma in una sorta di prova personale del loro leader per vedere se poi riterrà di avere, perché poi tutto è sempre in fieri, in cambiamento, quindi ogni mattina si sveglia e ne farà una nuova narrazione, avrà un consenso sufficiente per presentarsi alle prossime regionali, che sono fra 3 anni, quindi stiamo utilizzando una campagna per la quale è stata lanciata una raccolta fondi di oltre 1 milione di euro e adesso gli elettori devono avere capito che tutti i soldi che hanno dato alla Lista Libertà non servono per la competizione europea, servono per fare capire a Catero De Luca se lui si potrà presentare alle prossime regionali. No, risponde, adesso la faccio rispondere. No, io non ho interrotto nessuno, quindi desidero non essere interrotto. Guardi, se vogliamo buttarla in caciara,
siamo pronti a farlo, perciò, ma è De Luca che l'ha dichiarato. Ho detto qualcosa di diverso da quello che ha dichiarato De Luca? No. E allora, per quanto riguarda, puoi dire quello che vuoi su Renzi, ci mancherebbe. Renzi si è fatto i suoi processi, sulla situazione di Open si è pronunciata 5 volte la Cassazione, una volta la Corte Costituzionale, quindi credo che non ci sia nulla da aggiungere a quello che già ha detto la magistratura. Quindi se questo è il modo in cui i politici italiani pensano, o gran parte dei politici italiani i cui segretari si candidano dichiarando già che se venissero eletti, se verranno eletti, per prima Giorgia Meloni, che dice scrivete Giorgia ma io comunque al Parlamento europeo non andrò, è chiaro che l'elettore dice ma io che ci vado a fare allora a votare, se voi comunque vi candidate più per un esercizio, per uno sfoggio muscolare vostro o addirittura per misurarvi per una competizione che sarà di qui a fra 3 anni, piuttosto che per impegnarvi al Parlamento europeo. Ecco perché l'importanza di Stati Uniti d'Europa è una lista che invece è composta da persone che ci mettono la faccia, che conoscono le politiche europee, che sono già parte del Renew Europe, del gruppo Renew Europe, e che hanno un'idea europeista, progressista, liberale, già fondata, con una impostazione che davvero può imprimere una politica europea importante a livello nazionale. Altre scelte diventano davvero un esercizio di stile che poi appunto conferma la disaffezione degli elettori. Quanto a quello che chiedono i cittadini dell'Europa, certamente un maggiore impegno di spesa sanitaria e sociale, l'ho detto anche nella precedente puntata, la sanità è la grande cenerentola della politica nazionale, è quella sulla quale il governo continua a tagliare i fondi, li ha tagliati con la NADEF a ottobre, ha confermato il taglio nella legge bilancio e adesso nella DEF che ha presentato 20 giorni fa, addirittura senza numeri, un DEF cosiddetto tendenziale, una novità assoluta del ministro Giorgetti, nuovamente però un taglio sulla spesa sanitaria. Un taglio sulla spesa sanitaria fatta pure sui fondi del PNRR, che nasce proprio specificatamente per la sanità, cioè per dare agli stati che evidentemente avevano mostrato tutte le loro fragilità per quanto riguarda per affrontare la pandemia, per dargli quelle risorse aggiuntive. E poi sempre il governo Meloni chiude la porta al MES e decide di non sottoscriverlo. Per quale motivo? Non si capisce. Quindi tu tagli le risorse interne, non utilizzi quelle che ti darebbe l'Unione Europea, tagli pure il PNRR sulla sanità, ma che cosa devono fare gli italiani? Dobbiamo fare tutti la corsa alla medicina integrativa, che è quella sulla quale la Commissione Sanità del Senato ha impiegato la prima attività conoscitiva, è stata lanciata proprio sulla sanità integrativa, cioè sul ricorso alla medicina privata come forma integrativa a quella pubblica. Questo è il vero disegno del governo Meloni, che lo sappiano tutti. Confermo, cioè il piano di resistenza insieme. No, perché credo di essere un po' più attento al sociale rispetto alle dimensioni degli Stati Uniti d'Europa, però allora la sanità, il piano di resistenza il PNRR nasce proprio dalla crisi sanitaria. Allora, i problemi della sanità quali sono stati? Ma diciamo, i tagli alla sanità pubblica, i regali ai privati e il saccheggio dei privati delle risorse pubbliche, la regionalizzazione della sanità che ha sfasciato l'idea di Stato solidale e unito su un tema così importante come la sanità, e l'utilizzo della sanità come un bacino di clientele elettorali. Noi viviamo il dramma della peste del nostro secolo, che sono purtroppo i tumori, e poi un monopolio, lo dicono i giornali, su un tema come quello dell'oncologia, di una clinica privata nelle mani di chi ha trasformato l'Humanitas in un grande comitato elettorale. E diciamolo chiaramente le cose. Lo prende lei, ma lo dico io che i privati hanno utilizzato la sanità e la salute della gente come un grande comitato elettorale. Perché questo? Perché lo sfaccio della sanità pubblica è stato strumentale al boss primario nel palermitano, così come a quelli che hanno costruito sui tumori le loro fortune in questo territorio, perché questo è. E noi ci rendiamo conto che l'Europa appare lontana, basta vedere le domande che avete posto alla gente. Quando più la gente soffre, più l'Europa sembra lontana, e questa idea dell'entità più si avvicina a gente benestante, chiaramente più la percepisce, ed è questo il punto. Vado alla domanda che ha posto anche Antonio Condorelli, ma guardate quello che sta succedendo rispetto ad un Parlamento regionale che smette di lavorare nel
corso della campagna per le europee, è certificato da una fotografia, ovvero quella di tutti gli esponenti di tutti i partiti che nel momento in cui si sta costruendo il bilancio regionale sono contenti e sono seduti perché ognuno ha la sua prebenda elettorale. Fino a quando il Parlamento regionale sarà quello, noi non possiamo più andare avanti. Allora, banalmente, diceva Antonio, quali riforme? Riportare innanzitutto la politica all'interno dell'Assemblea regionale e quindi tornare ad avere dei confini politici. Tornare a comprendere che la politica si fa avendo dei confini, perché il confine politico ti dà l'idea di quale progetto hai. Quindi finiamola con queste. Io spero che veramente la sinistra e il campo progressista sappia dare una risposta e un progetto per la Sicilia. I temi locali sempre più e poi io dico una cosa, guardate, i sondaggi ci fanno sperare ci fanno sperare anche ben oltre lo sbarramento del 4, addirittura sono stati ben auguranti, ma al di là di questo, perché non pensiamo a riaprire gli spazi di democrazia e eliminare uno sbarramento al 5% che ha impoverito la qualità politica e democratica dell'Ars? Da quando c'è questo sbarramento, da quando hanno favorito solo i grossi partiti capaci di grandi bacini clientelari, la politica è finita all'interno dell'Assemblea regionale siciliana. Proviamo ad ampliare gli spazi di democrazia e togliere questo sbarramento completamente antidemocratico e fuori da qualsiasi logica, perché io credo che la qualità dell'Ars e la qualità del Parlamento regionale che ha indicato il dottore Condorelli sia un allarme per tutte e tutti. Senta, io uno dei temi che è venuto fuori secondo l'Eurobarometro è questo del potere d'acquisto degli stipendi, no? Molto più addirittura dello scenario internazionale, della paura delle guerre. Cioè in Europa ci si preoccupa degli stipendi, che è un tema, no, applicato anche in termini nazionali al salario minimo, il cosiddetto salario minimo. Candido, credo sia questo uno anche dei vostri temi, no? Sì, assolutamente, come dicevo prima, un salario minimo europeo sarebbe fondamentale per rilanciare l'economia europea e per ridistribuire la ricchezza. Questo è uno dei temi. Ieri l'Eurispes sull'Italia dava delle informazioni terribili. Il 57% degli italiani hanno difficoltà ad arrivare alla fine del mese e il 30% non ha abbastanza fondi per potersi curare. Ecco, in questa situazione quindi noi pensiamo che bisogna cambiare radicalmente le politiche che vengono fatte a livello europeo. Però tutti hanno parlato di pace, noi siamo nati sulla pace. Per poter riuscire a fare queste politiche in controtendenza è importantissima innanzitutto la partecipazione dei cittadini alla vita politica, ma questo avviene se c'è un cambiamento reale. Ho sentito che si vuole riproporre alla Commissione europea Draghi, e Draghi è quello che ha detto che l'economia ha il pilota automatico, quindi i cittadini possono votare qualsiasi tipo di partito, qualsiasi tipo di programma, ma l'Europa andrà per i fatti suoi ignorando la volontà dei cittadini. Noi pensiamo invece che il Parlamento deve essere centrale e deve essere il luogo dove si decide. Purtroppo oggi non è così, e l'unico modo per dare forza è partecipare alle elezioni e partecipare ad eleggere il Parlamento europeo. Noi a livello europeo, io vorrei disilluderla, ma il 46% di quelli che dicono che vanno a votare per senso di dovere, quindi non sono pochi. Noi abbiamo fatto un miracolo con la raccolta delle firme, adesso stiamo provando a fare anche un altro miracolo, e non è detto che non ci riusciremo, perché all'inizio nessuno ci dava per candidati, perché era un traguardo molto difficile. Abbiamo raccolto 100.000 firme anziché 75.000, quindi non ci poniamo limiti. Dicevo, a livello europeo noi sosteniamo una candidatura alternativa a quella di Draghi, che è Walter Bayer, che è un pacifista, e quindi pensiamo che la pace sia fondamentale per far resistere la politica, perché quando comincia la guerra finisce la politica. Quindi se noi pensiamo che l'Europa debba entrare in guerra, come purtroppo ci stanno cercando di imporre anche all'opinione pubblica, se noi ascoltiamo sempre di più i telegiornali, i dibattiti, la guerra è diventata quasi un aspetto normale. Invece quello è la fine. Abitua, no? Però anche è la fine, l'idea che siamo in guerra da più di 2 anni, insomma, e le guerre ci sono, e si sta andando verso una corsa agli armamenti che ci prospetta una situazione che c'era prima della prima guerra mondiale, perché quando tutti sono armati poi qualsiasi incidente fa arrivare alla catastrofe, e la guerra è una catastrofe per tutti, come quella in Russia, come quella in Medio Oriente. Nessuno si salva, quindi per questo noi siamo
assolutamente contro a qualsiasi tipo di guerra, e ci sono gli strumenti per arrivare alla pace, basta volerlo. Allora ci fermiamo un attimo, l'ultima pausa pubblicitaria, poi andiamo a chiudere ovviamente, anche cercare di esaurire il tempo di tutti i rappresentanti delle liste oggi presenti qui al nostro dibattito, confronto elettorale. È finita qua l'ultimo giro, abbiamo poco tempo. Allora, a Nino. Sui temi, allora, no, aspetta, c'è Michela. Allora, vedo che Nino è quella che ha più tempo, ma torchialo tu un pochettino, dai. Sì, no, io vedevo Azione anche che ha Azione Alternativa Popolare, vai. Esatto, allora la domanda è per lui, visto che entrambi, sia Daphne Musolino che Francesco Italia convenivano sul fatto che le europee non devono essere un regolamento di conti interno. La domanda è tutta politica, ma visto che l'ultimo sondaggio vi ha veloce Michela, se no non ci arriviamo. Visto che l'ultimo sondaggio vi ha dato comunque in bilico sulla soglia, chi più, chi meno. Non possiamo dare numeri. No, è l'ultimo, quello che è noto a tutti, loro sanno qual è la cifra, ma non è stato un delitto andare separati quando poi sareste eventualmente insieme in Europa, stesso gruppo? Ma io credo che debbano esserci le condizioni, quando si decide di fare un percorso insieme bisogna poi portarlo fino in fondo. Questo non è stato possibile e devo dire la verità, non mi appassiona particolarmente il tema dei rapporti personali tra i leader, ogni tanto ci si trova, ogni tanto questo non avviene, ahimè viviamo in un contesto anche della comunicazione in cui purtroppo la sollecitazione a temi che con le cose che interessano i cittadini hanno poco a che fare, che spingono più verso il pettegolezzo, determina che poi nascano fratture, frizioni e via discorrendo. Sono più interessato al futuro e al presente che non al passato. Credo che si tratta di due proposte politiche che sono sicuramente serie, sicuramente fondate su valori e principi condivisibili, poi ciascuno farà il proprio corso e la propria strada. È ovvio che io non da adesso auspico che in Italia si possa sconfiggere la destra sovranista e populista e la sinistra populista con un'alleanza che sia ben più ampia del partito di cui faccio parte. Quindi costi quel che costi il 9 giugno, vuole dire? Anche senza superamento eventualmente? No, è chiaro che, come dire, quando ho deciso nel mio piccolissimo di sollecitare Carlo Calenda a immaginare un percorso per la costituzione di un partito, non pensavo certo a un partito che facesse come dire, che prendesse il 20% in 4 anni. Dobbiamo abituare anche la politica ai tempi necessari a costruire il consenso, a costruire i partiti nei territori, a costruire la propria proposta politica anche sulla base delle esperienze che si fanno nelle amministrazioni. È chiaro che si tratta di un partito che ancora si è affacciato da molto poco nell'agone. Voglio ricordare l'esperienza del partito. Io nel frattempo, visto che lei sta per esaurire il suo tempo, io faccio mettere la lista qui. Il partito della Meloni è stato l'1,5% per 10 anni. Siamo purtroppo troppo abituati a al fast food, al fast wearing. Come dire, dobbiamo recuperare il tempo necessario a fare in modo che le proposte vengano sedimentate e accolte. La proposta per le europee è una proposta di tutto riguardo, al di là di tutti i candidati competenti e capaci. Io ho il piacere di sottolineare la presenza di Sonia Alfano e di Gianni Palazzolo, che hanno entrambi non solo esperienze amministrative, Sonia Alfano esperienze politiche importanti. Sonia Alfano è un funzionario della regione siciliana che è già stata parlamentare europea, Gianni Palazzolo vice sindaco e poi 2 volte sindaco del comune di Cinisi, entrambi legati da un tema che deve essere la precondizione
di ogni istanza politica, la lotta alla mafia, in particolare il cognome e il nome di Sonia Alfano ci riportano alla vicenda del padre trucidato dalla mafia, e anche in questo caso i cui responsabili non sono stati nemmeno assicurati alla giustizia, quindi uno dei temi che in questa regione suona e deve continuare a suonare con voce sempre più alta. Ministro, eccetera. E Carlo Calenda, che è il capolista. Nino, lei praticamente non ha parlato oggi, io non davvero, cioè, tra l'altro con temi del Partito Popolare Europeo, che è uno, diciamo, dei partiti che muove un po' come dire, le bocce, no? Dentro un immobilismo spesso apparente del Parlamento Europeo. Però insomma, voi siete, insomma, che cosa siete? Cioè, questa alternativa popolare, siete veramente, come dire, non esisteva. Io le ripeto, l'altra volta pensavo che foste, come dire, l'emanazione, no, del partito di Alfano, di quel centrodestra, insomma, invece no, è un partito nuovo che fa parte del Partito Popolare Però come Europeo. Vi ponete sui temi importanti, la guerra, gli stipendi? Guardi, sul discorso della guerra, la collocazione dell'Italia in un fronte di difesa degli interessi dell'Ucraina ci vede solidari. Sul fatto delle armi, come dicevo prima, è importante che ci sia un adeguamento delle forze armate italiane a quelle che sono le esigenze moderne. Con ciò non si vuole spingere verso una guerra aperta contro la Russia, ma si vuole dire che se in qualunque momento ci fosse un problema dobbiamo essere capaci di cavarcela da soli. Cioè di avere una capacità dissuasiva come ce l'ha la Francia, come ce l'hanno altri paesi. Quindi da questo punto di vista speriamo che non ci sia mai questa esigenza, però è chiaro che nel momento in cui noi abbiamo una capacità importante dissuasiva possiamo evitare più facilmente quindi siete per l'esercito europeo, coinvolgimento. Siamo per l'esercito europeo, siamo per delle forze armate integrate che siano un nocciolo duro nel quale fare crescere la nostra prosperità, perché è chiaro che un discorso di una politica europea non può non esaminare questo aspetto pure, che è un aspetto geopolitico fondamentale. Abbiamo degli interessi che vanno in gran parte del continente europeo e quindi ci poniamo in questa maniera. Faccio vedere anche la solista mentre lei racconta, insomma, anche questa storia del potere d'acquisto, ha visto i giovani che non vanno, ma abbiamo parlato di tanti temi, insomma, voi come vi ponete su questi temi importanti, temi fondamentali, insomma, che riguardano la politica sia di casa nostra sia europea? Beh, è chiaro che siamo per uno sviluppo dell'Europa e dell'Italia, ed è in questo senso che va anche la Commissione europea. Noi abbiamo come capolista Stefano Bandecchi, che è il segretario nazionale del partito, e Mattia Gattuso, che è un'avvocatessa catanese, Alfonso Alaimo, che è il segretario regionale del partito, Manuela Ciambrone è una insegnante siracusana, Massimo Romagnoli è un ex deputato Scusi, ma perché la gente dovrebbe votare per voi e non per Forza Italia, per dire adesso non ci sono, che fanno parte integrante, cioè mettono uomini? È chiaro che una nuova proposta politica non può dare una dimostrazione prima di esistere. Noi abbiamo un programma, abbiamo una volontà di portarlo avanti nell'efficienza sempre più grande di questo Paese e della sua rappresentanza in Europa. E questo alla base di tutto. Poi l'essere nel Partito Popolare Europeo significa essere, tra virgolette, governativi. Magari ci farete uno sconto sul fatto che non diremo che possiamo fare tutto. Non abbiamo la bacchetta magica, crediamo nel lavoro, crediamo nello spingere nella stessa direzione. E come dicevo prima, sono d'accordo sul fatto che al di là delle diversità, quando si parla di interessi del Paese bisogna essere tutti concordi, peraltro come fanno i tedeschi, i francesi, gli olandesi e tutti quegli altri spagnoli, eccetera, che portano avanti una grande identità. Senta Nino, voi però partecipate a queste elezioni europee, che sono elezioni costose, elezioni importanti, perché il vostro leader, diciamo, come dire, può, no?
Cioè, il vostro leader è Bandecchi, ex sindaco di Terni, unico usano, eccetera, quindi è uno che diciamo, può entrare anche dentro questo argomento, no? Allora, Stefano Bandecchi è un grande imprenditore che ha una visione politica dal basso, diciamo, una visione popolare, una visione nel senso di incentivare il nostro paese da tutti i punti di vista, senza tralasciare nessuno. D'altra parte il Partito Popolare Europeo ha una visione di economia sociale di mercato, cioè l'economia di mercato sì, ma con rispetto degli interessi della gente. Bene, allora, Candido, andiamo a vedere questa lista, le rimane poco meno di un minuto con i nomi di questa lista, chi c'è dentro, insomma, chi siete, siete tutto questo mondo, diciamo, che proviene principalmente dalla sinistra, ovviamente. Sì, assolutamente, siamo una lista di sinistra, ma che guarda a tutte e tutti quelli che vogliono la pace, quindi ci siamo messi a disposizione sia chi si è candidato, chi non si è candidato, per un'idea comune, appunto quello della pace, perché pensiamo che l'Europa debba essere una superpotenza di pace, debba chiedere alla comunità internazionale di lavorare per la diplomazia, di appunto far finire le guerre, e si può fare, perché se è stato fatto durante la guerra fredda, quella di instaurare delle politiche di diminuzione degli armamenti, di collaborazione, di incontro, la possiamo fare anche oggi. Poi la seconda parola è terra, quindi l'ambiente che dovremmo lasciare alle future generazioni, quindi pensiamo che il cambiamento climatico sia un grande problema da affrontare a livello europeo. Ultima cosa, la dignità che riguarda il lavoro. Abbiamo visto tutti i morti sul lavoro che ci sono stati anche in Sicilia in questo ultimo periodo, e quindi pensiamo che dobbiamo rimettere al centro le lavoratrici e i lavoratori e dare loro dignità e diritti. Mi fa così riflettere il fatto che questa parola pace, no alla guerra, la mettete davanti voi nel simbolo, il Movimento 5 Stelle e poi il Papa, diciamo, quindi voi e il Papa, diciamo, in questo caso siete molto vicini, voi che siete molto vicini. Gallo, questa lista patchwork, come l'hanno chiamata, no? Quanti simboli ci sono dentro? Ce ne sono qualcuno in più di altre liste che abbiamo già mostrato, come quella di Azione di Calenda. Ho perso il conto. Io ne ho contate 19, in quella di Calenda ne ho contati 9, in altre ne ho contate 7, e credo che sia legittimo e sia anche un'idea molto innovativa. A noi piace fare le cose che cambiano anche il modo di fare le campagne elettorali. L'abbiamo fatto in passato con qualche risultato, continuiamo a farlo. Noi inseguiamo le nostre idee con metodi assolutamente democratici, di grande partecipazione. Sono quelli che non trovate come si dice, nel mainstream della comunicazione, e che hanno aderito a un appello che noi abbiamo lanciato su stare insieme e fare una lista. Poteva essere anche una aggregazione diciamo più caratterizzata politicamente, non è andata così, ma è nata una coalizione diciamo di energie nuove, di gente che, per dirla con una battuta, insomma si reputa antisistema a modo suo, e su 20 punti, ma su 3-4 punti essenziali che abbiamo già accennato, perché non dimentichiamo che questa è anche una campagna, non per buttarla sempre sul piano della politica nazionale, ma è anche una campagna elettorale dove, attraverso il voto, per qualsiasi partito che si sia pronunciato contro l'autonomia differenziata in Parlamento, e c'è la possibilità, perché alla Camera siamo riusciti momentaneamente a fermare l'approvazione dell'autonomia differenziata, ma il risultato elettorale avrà un'incidenza anche su questo. Per cui votare libertà ha un peso anche sull'indicazione che si dà della volontà degli elettori di essere, degli elettori soprattutto del sud, degli elettori siciliani, contro questo disegno di autonomia differenziata. È un segnale che si dà chiaramente nella continuità, perché vedi, noi abbiamo iniziato dei progetti che vogliamo portare a termine. Ci siamo. Con la lista Libertà Con la lista Libertà. Dov'è la lista Libertà? Rimettetela. C'è Cateno De Luca, c'è Laura Castelli, c'è Cateno De Luca e altri candidati che sono tutti dei candidati molto motivati, molto validi e autofinanziati. Che fa? La Mussolini si incavola ogni volta che parla Gallo. Vabbè, ma fa un po' di Allora, Daphne Mussolini
Musolino, pochi secondi, meno di un minuto per Stati Uniti d'Europa, la rimettiamo qua. È una lista che si compone... Vabbè, è diventata renziana di ferro, però. Io credo in tutto quello che faccio, se non ci credo non lo faccio. Benissimo. Questa Quindi è la mia cifra. Rita Bernardini De Pace, avvocato, storica. radicale, diritti civili, soprattutto battaglia per i diritti dei detenuti, che è un tema sul quale per esempio oggi non ne abbiamo parlato, ma è davvero un tema, un'emergenza assoluta sociale. Francesco Concetto Calanna, già deputato regionale, candidato dai Libidem, già presidente anche del Galnebro, di Fabrizio Migari, ex rettore dell'Università degli Studi di Palermo, una persona scientifica, dal punto di vista scientifico di grande valore. Valentina Falletta, componente già della segreteria regionale di Italia Viva, anche lei una persona che si è spesa sempre per il partito, grande impegno sul territorio. Pietrina Puzzolo è la candidata per la Sardegna, me l'avete tolto. Matteo Renzi, ovviamente, ultimo della lista, Luca Ballatore, anche lui per Più Europa, Carola Politi per la Sardegna, Matteo Renzi ultimo in fondo alla lista, proprio perché è una candidatura di chi ci crede nell'Europa ed è l'unico che ha detto, sembra, si mette che ultimo, ha detto si nota di più, se non vedi come faceva, in verità poi è una scelta poi semplicemente che si nota di più se vengo. Lei ha ragione, perché essendoci le preferenze alla fine sei messo al primo, sei messo all'ultimo, è soltanto che l'elettore sa che non sta votando il capolista, ma sta esprimendo una preferenza specifica. La lista sinistra è Verdi. Abbiamo qua, tra l'altro qua c'è il caso Ilaria Salis, no? Che è ovviamente adesso ai domiciliari, anche ieri polemica quando è stata messa ai domiciliari, insomma è messa dopo Leoluco Orlando, che è il capolista ex sindaco di Palermo. No, il caso riguarda i commenti che fanno gli altri su Ilaria, anche perché spesso e volentieri si parla di giustizia sconoscendo le norme. Io vorrei ricordare che per il reato di cui è accusato Ilaria, in Italia, serve una querela e non è prevista nessuna misura cautelare. Voglio ricordare che col quadro probatorio a carico di Ilaria in Italia probabilmente non sarebbe mai partito un procedimento. Ieri non c'è stata nessuna polemica da parte nostra, abbiamo solo rilevato che il neofascista, l'estremista di destra a cui Ilaria avrebbe rotto la testa, l'ha vista e ha detto: io non l'ho mai vista, la sto vedendo ora per la prima volta, nonostante il giudice abbia indicato pubblicamente il luogo in cui è detenuta, cosa che non avrebbe potuto fare per motivi di sicurezza, visto quali sono le condizioni politiche nell'Ungheria di Orban. Quindi nessuna polemica, ieri è stato solo dimostrate le ragioni per le quali l'abbiamo candidata. Chiudo dicendo una cosa: tanti hanno parlato di pace, io credo che tutte e tutti vogliamo la pace, ma è difficile immaginare un mondo di pace in un mondo ingiusto. Per esserci un mondo di pace deve esserci un mondo giusto, e quindi penso alla giustizia per il popolo palestinese e penso, e su questo chiudo, su una cosa: non invocate nuove spese militari mai, la gente non arriva a fine mese, cerchiamo di spendere i soldi per le persone e per i diritti e non per le armi, perché noi abbiamo una spesa militare indecente, tagliamo le spese militari, chiudiamo. E diamo le risorse a chi ne ha bisogno. Allora, grazie a Nicola Candido per Pace, Terra e Dignità, a Vincenzo Annino per Alternativa Popolare, a Francesco Gallo per la lista Libertà, a Daphne Musolino per Stati Uniti d'Europa, Pierpaolo Montalto per Alleanza Verdi e Sinistra, a Francesco Italia per Azione con Garenda. Grazie ai nostri giornalisti e opinionisti, Michela Giuffrida e Antonio Condorelli, ai quali ricordo che la prossima settimana sarà l'ultimo giro di incontri elettorali con i partiti, abbiamo tenuto conto in quest'ordine dei voti delle ultime politiche, quindi ci saranno ovviamente i partiti che si sono classificati ai primi 5 posti, che sono Fratelli d'Italia, il Partito Democratico, Movimento 5 Stelle, Forza Italia e la Lega. Alla prossima puntata, e poi il voto. Vi ricordo in chiusura, lo facciamo adesso, lo faremo anche la prossima volta, che si voterà sabato 8 e domenica 9, sabato pomeriggio e poi domenica per l'intera giornata fino alle 23, subito dopo lo spoglio. Grazie a tutti, appuntamento alla prossima settimana, sempre qui con Il Punto.